Credo che questo sia davvero un grande risultato che ci sprona a fare sempre di più, perché questo è il trend giusto, far aumentare i residenti in centro storico. Il centro storico di Treviso torna a ripopolarsi, ad annunciarlo numeri alla mano il sindaco Mario Conte. Gli abitanti della città sono in aumento, è stata raggiunta quota 85.998, ma ciò che è più significativo è che nell'ultimo anno c'è stato un incremento di residenti all'interno delle mura di ben 200 unità, il quadruplo rispetto ai 50 di media registrati nel quinquennio dal 2013 al 2018. In realtà tutto il territorio comunale sta aumentando il numero dei residenti, siamo arrivati a 85.998, ci mancano 2 unità per arrivare agli 86.000, ma la crescita nell'ultimo anno è stata una crescita importante, di 500 unità in tutto il territorio comunale, ma ben 200 all'interno del centro storico, significa 4 volte di più rispetto agli anni precedenti, segno evidente che con l'amministrazione stiamo puntando alla qualità della vita e alla qualità dei servizi, tanto da far tornare a rendere il centro storico molto attrattivo, quando in realtà negli anni precedenti si erano un po' allontanati dal centro storico, scegliendo le periferie o addirittura i comuni limitrofi. Gli interventi messi in atto in città, secondo il sindaco, hanno ridato fiducia a chi aveva finora scartato l'ipotesi di vivere in centro storico. Sicuramente la sicurezza e la pulizia della nostra città, che colpiscono molto anche i turisti, perché io quotidianamente li fermo e mi viene evidenziato questo dato molto importante e positivo. I nostri cittadini lo apprezzano, e poi credo che Treviso abbia veramente una dimensione, come diceva il New York Times, a misura d'uomo. Qui si può fare sport, si può vivere bene, ci sono tutte le attrazioni, è una città di cultura e adesso è tornata ad essere attrattiva anche per coloro che vogliono tornare a vivere in città.